Il concorrente numero due, Gloria Caffella Il concorrente numero due, Gloria Caffella Il concorrente numero due, Rosina Andreoli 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 Concorrente numero 6 Elenia Palazzi Concorrente numero 6 Sonia Romano Concorrente numero 8 Simona Bruppo Scorrente numero 6 Concorrente numero 9 Giussi Esposito Scorrente numero 6 Un corrente numero 10 Chiara? Criaco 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 Contorrente numero 11 Giorgia Maria Calaverò Criaco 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 Concorrente numero 6 Concorrente numero 12 Felicia Bernardo Concorrente numero 11 Criaco Criaco Scorrente numero 11 Scorrente numero 7 Scorrente numero 7 Ricordiamo che le racconciature sono state curate da Domenico Romeo, Pierre Parrucchieri a Rende, via Kennedy mi ricordo alla giria che si vota l'unico volta le Miss passano in passerella ovviamente e il voto va da 1 a 5 da 1 a 5 procediamo con il concorso prossima Miss numero 14 Valeria Zema concorrente numero 15 Valeria Rega concorrente numero 15 Asia Basti concorrente numero 17 Ludovica Forciniti concorrente numero 18 Francesca Baroni concorrente numero 19 Noni Rizzo concorrente numero 20 Pamela levato concorrente numero 20 Valeria è il posto concorrente numero 22 terapia parano concorrente numero 23 Fiorella Stoia concorrente numero 24 Sofia Reina concorrente numero 25 Yolanda Sacco concorrente numero 26 Maria Elena pilota concorrente numero 27 Milenia Cariatti ricordiamo che le acconciature sono state curate dal grande parrucchiero un applauso a Vella Domenico Romeo vai con la musica abbiamo un piccolo problema con l'audio adesso arriva numero 27 Chilenia Cariatti concorrente numero 28 Chilenia Cari Chilenia Cari con la musica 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 concorrente numero 29 Martina Porcine con la musica con la musica con la musica concorrente numero 30 Sabrina Roberto Roberto con la musica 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 cara Luna ripariamoci che fra un po' chiuderemo